Buongiorno Buongiorno Tu lo sai io sono gelosia della mia moglie Lo sai io andato a Firenze In English Florence E io sono in Florence da due settimane Tu lo sai? Qualcuno ha saluto la mia casa? Ma come saluto la tua casa? Io lo sto a fare qua Tutto sotto controllo Meno male Però Dimmi a volte C'è una cosa dottor Saluto il ragazzo della saluterina Ah saluto la casa mia? Si mercoledì Solo la cosa buona è che ancora non scende dalla casa E ragazzo di? La macineria La macineria Il ragazzo della macineria che fa il salumine E' saluto la casa tua E ancora non scende Non so perché Che sta a fare? Vabbè Sicuro? Ci vediamo Scusate se non credete ai miei occhi Scusate se non credete ai miei occhi Ciao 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 Ciao